approccio squisitamente umanistico ad un tema spesso inviso come la mobilità. Lo propone AVM, la holding della mobilità comunale veneziana, con un convegno all'Ateneo Veneto venerdì 24 gennaio. Il convegno viene organizzato da AVM, che è appunto la capogruppo, la holding, e mi pare una iniziativa particolarmente importante per dare un segnale a tutta la cittadinanza che la mobilità nel suo complesso sta modificandosi a livello strutturale, nel senso che prima esistevano più soggetti, PMV, Vela, CTV, ASM, adesso con la costituzione della holding il cittadino ha la possibilità di avere un unico interlocutore. Per la prima volta si affronteranno aspetti poco considerati quando si parla di mobilità, perché la traslocazione dei corpi è anche comunicazione di pensiero, passaggio di informazioni e di idee, e quanto mai stimolante è il cast dei relatori. Il coordinamento verrà fatto da Cecchi Paone, ci sarà, come posso dire, un intrattenimento musicale probabilmente tra un intervento e l'altro. Vi sono delle persone esperte di vari settori, Fullin, Tamburini, che è un fisico che spero ci parlerà della mobilità quantistica, così capiremo un po' meglio che cosa significa. Il convegno sulla mobilità, aspetti umanistici, scientifici e psicologici è la prima di una serie di iniziative organizzate da AVM per avvicinare i cittadini al complesso meccanismo del trasporto pubblico locale.